Sorella adesso, poi dopo il prossimo giro non c'è la mamma Puoi iniziare con te sorella Venite di punti Possiamo partire C'è la città, c'è la città Ho sbagliato, ma hai detto il silenzio? Non è vero, non è vero Non è vero, non è vero Non è vero, non è vero Non è vero Non è vero Non è vero Vai, vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai, vai Vai, vai Ma la veloce, lei non prendo perché tutto deve essere questo Ma la veloce Sì, sì, sì Dai, dai, dai Andiamo, ragazzi, andiamo, andiamo Sì, ma... Non mi metterò sul bagno, che fa? Sì, sì Sì, non ti metterò su casa Che me viene Perché hai detto il cuore un'estate più alta che è il potere È che sono strutta che è il piatto Sì, è un punto di piede, non li stai un punto di desagire Vai, Giadì, vai Giadì, via la ragga Vai, viene Vai, vai, vai Dai, dai, vai, via, via Sei a me, via, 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 via Grazie. E lì, testa, testa. E lì, testa, testa. E lì, testa, testa, testa. E lì, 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 testa. guardate la sinistra guarda guarda la differenza è smart la differenza è smart guarda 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 dai E' niente, e' niente, questa è Giada. E' difficile, non capisco. E' un problema. Ok. No, non ci siamo. E' una zona. No, non c'è niente. Dai Albi! E' un'altra parte, ma no, non c'è niente. Ma io non ero pronta, ma... Allora, cosa vengono a sottolineare? Non c'è niente. Ha! E questo l'avevi insegnato a Fridini. la balla battante eh sì è grandissimo lotta dai ai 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 sono anche indietro io i giocatori di difesa con tanti la balla a fuori dai albi basta sempre che fica lì guarda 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 grazie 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 stop allenamento finito pallone inciacca temo che vinca Mariel